per la cultura e educazione e dell'ambasciata di Francia presso la Santa Sede e vorrei dare il benvenuto a tutti i partecipanti a questo convegno internazionale, a tutti voi che siete venuti di tutti i cinque continenti e di tutto il mondo. Vogliamo anche dare il nostro benvenuto a tutti coloro che ci seguono online tramite il Zoom. In questi 2 giorni di riflessione vogliamo raggiungere 2 obiettivi principali. Primo, discernere ciò che lo sport ha a dire alla Chiesa e ciò che la Chiesa ha a dire allo sport. Il secondo obiettivo è pensare lo sport oltre lo sport, cioè offrire allo sport stesso una riflessione poliedrica che analizzi lo sport nelle sue dimensioni filosofiche, pedagogiche, sociologiche e anche teologiche. A questo punto della partita iniziale vorrei soltanto, prima del fischio iniziale, fare 5 avvisi parrocchiali. In primo luogo, come avete già visto, la traduzione basta sintonizzare la lingua corrispondente. Abbiamo le 4 lingue, italiano, francese, inglese, spagnolo. Chiediamo ai portoghesi di fare un po' di sforzo di capire lo spagnolo. In secondo luogo, avete tra le mani il programma aggiornato, con alcuni piccoli aggiornamenti di date, di orari, e anche con le biografie di tutti i relatori. Quello che aveva soltanto che abbiamo spostato la messa, che non sarà sabato, ma domani mattina a 8:30, qua nella chiesa San Luigi Francesi, accanto all'auditorio. In terzo, come ho detto nella mail, chi vuole partecipare anche nella staffetta della solidarietà sabato, percorrendo una piccola distanza di 2,5 km, dopo nella pausa caffè potete scrivere vicino alla signorina Lea. Dopo, in quarto, vorrei chiedere affinché il programma non si diventi molto pesante, il massimo possibile di rispettare gli orari, soprattutto nel momento di pausa caffè, essere così un po' rigorosi. E alla ultima, sulle pareti dell'auditorio avete un foglio con i codici di accesso a Wi-Fi, ma ovviamente questo non è importante perché siete qua ad ascoltare con attenzione, non fare altre cose, i nostri relatori. Terminati i nostri avvisi parrocchiali, e perché noi siamo in un convegno in cui crediamo che lo sport ha una forza diplomatica, invito adesso tutti voi a alzarsi e insieme fare una piccola preghiera, che è la preghiera del maratonetta, così chiedendo anche al Signore che ci diventiamo tutti messaggeri atleti della pace. Dunque, invito tutti a pregare insieme. Grazie Signore perché mi fai correre e non mi lasci solo al chilometro 35 della grande maratona della mia vita. Grazie Signore per la bellezza della corsa da solo nei boschi tra le gente, con il freddo, il caldo, la pioggia e il vento. Grazie Signore perché mi sei accanto nei momenti di stanchezza, quando il sudore annebbia lo sguardo, la fatica mi fa piagare le gambe e mi vorrei fermare. Ma vado avanti con te. Questo mio correre fatto con umiltà e passione è una preghiera di lode a te, che ripeto anche negli ultimi interminabili 195 metri della maratona della mia vita. E ti ringrazio, Signore, per gli amici con cui condivido la gioia di correre spalla a spalla. Signore, facendomi il segno della croce, inizio a correre sicuro che il tuo sorriso accompagnerà le mie fatica. Possiamo sederci. Finita la parte introduttoria, vorrei adesso chiamare sul palcoscenico i 2 grandi responsabili di questo convegno per darci le parole di benvenuto. Sua Eccellenza Madame Franza Mangiati, Ambasciatore di Sede, il Suo Eminenza Cardinale Giuseppe Mendonça, prefetto di Castello. Bonjour à tous. Il messaggio più importante che porto è il saluto del Santo Padre a questo convegno internazionale su sport e spiritualità.
e passo alla sua lettura. Cari fratelli e sorelle, saluto cordialmente voi che partecipate al convegno internazionale su sport e spiritualità dal titolo Mettere la vita in gioco, organizzato dal Dicastero per la Cultura e l'Educazione e dall'Ambasciata di Francia presso la Santa Sede. L'Apostolo Paolo ha paragonato più di una volta la vita spirituale all'attività agonistica, in particolare alla corsa, il cui premio è Cristo stesso. La disciplina e la temperanza degli atleti, come pure il sano agonismo, sono stati spesso valorizzati come metafore della vita cristiana virtuosa. Anche oggi questa metafora può risultare efficace per tutti coloro che in qualche modo desiderano e si sforzano di piacere a Dio ed essere suoi amici. Lo sport sta assumendo un ruolo sempre più importante nella società, plasmando la vita quotidiana di molte persone. È un modo di impiegare il tempo libero che suscita interessi e opportunità di incontro, aggrega, crea comunità, dinamizza la vita in maniera ordinata e promuove sogni, soprattutto nelle giovani generazioni. Ecco perché si rende necessaria una pastorale dello sport, una educazione ai valori genuini della competizione, purificata da egoismi e da interessi meramente materiali. Per lo stesso motivo è importante che la Chiesa rifletta sulla esperienza sportiva e la valorizzi adeguatamente nella sua azione evangelizzatrice. Coloro che sono coinvolti in questo servizio sono chiamati ad agire in modo di proporre Gesù come vero atleta di Dio. Alcuni recenti pronunziamenti pontifici hanno arricchito la riflessione ecclesiale sullo sport, collocandolo nel suo orizzonte umano, mettendo in guardia dai rischi di disumanizzazione e corruzione, promuovendolo come luogo privilegiato di incontro tra persone e di fraternità tra i popoli. In tale contesto, il presente convegno su sport e spiritualità si propone di pensare lo sport oltre lo sport. Con una visione poliedrica, esso intende approfondirne le valenze etiche, sociali, culturali, politiche e spirituali. Auguro il migliore esito per i vostri lavori e mi permetto di lasciarvi un'indicazione che mi sta molto al cuore. Nello sport, a tutti i livelli, non dovrebbe mai venir meno lo spirito amatoriale che ne preserva la genuinità. E questo stile è strettamente legato alla qualità della vita spirituale di quanti formano l'ambiente sportivo, dirigenti, allenatori, tecnici e atleti. Sottolineo al riguardo la grande responsabilità educativa degli adulti. La loro coscienza, formata nei valori umani, è determinante per dar vita ad ambienti sportivi sani e formativi, prevenendo ogni atteggiamento diseducativo e ogni forma di abuso, specialmente a danno dei minori e dei più vulnerabili. Ringraziandovi per il vostro impegno, assicuro la mia preghiera, invoco su tutti voi e sulle vostre rispettive attività
la benedizione del Signore. Roma, San Giovanni Laterano, 24 aprile 2024, Papa Francesco. A questo messaggio del Papa Francesco non si può aggiungere niente. Voglio soltanto ringraziare in modo particolare Madame Florence Magin, ambasciatore di Francia presso la Santa Sede, per aver accettato di organizzare insieme questo convegno internazionale. È la prova che lo sport ha anche un valore diplomatico. Spero che questo convegno possa essere anche un contributo non solo alla Chiesa, ma anche alla Chiesa e alla società, in modo particolare la società francese, che questo anno ospiterà il più grande evento sportivo di tutti, i Giochi Olimpici di Parigi 2024. Ringrazio di cuore tutti voi qui presenti, soprattutto quelli che sono venuti degli altri continenti. Che questo convegno sia per voi fonte di ispirazione, affinché nelle vostre associazioni sportive o nei vostri compiti pastorali possiate fare dello sport la profezia di una società fraterna, inclusiva e spirituale. Grazie a tutti e beati coloro che fanno sport, perché anche di essi è il regno dei cieli. Grazie. Éminence, mesdames et les ambassadrices, messieurs les ambassadeurs, révérends pères, révérentes sœurs, chers amis. Je suis très honorée de m'adresser à vous aujourd'hui après les fortes paroles de Monsieur le Cardinal et ce magnifique message du Pape. C'est vrai qu'il est difficile de parler après un tel message. C'est une très grande joie pour nous, l'ambassade, de s'associer ainsi au Dicaster pour la culture et l'éducation. C'est une première. Dans cette année olympique, une réflexion sur le sport au XXIe siècle. Cet après-midi, le sport tel que l'Église le considère et l'accompagne, et demain, le sport tel qu'il l'interroge et parfois s'essaye à transcender notre condition humaine. Ce double questionnement accompagne la pratique sportive depuis son émergence à la fin du XIXe siècle jusqu'à aujourd'hui. En France, comme en Italie, chacun connaît le rôle de ses abbés ou de ses religieux, pionniers dans la diffusion des disciplines sportives nées en Angleterre. D'ailleurs, nous aurons bientôt la chance de recevoir ici, au Centre Saint-Louis, le biographe d'un de ces religieux, le père Henri Didon, à qui Pierre de Coubertin emprunta la devise olympique « Situs Altius Corpus ». En même temps, le culte de la performance, la recherche du dépassement de soi appartiennent à l'olympisme depuis les premiers temps, comme le prouvent les nombreuses références à Nietzsche ou Schopenhauer dans le discours de Jean Eckart au premier congrès olympique à la Sorbonne en 1894. Avec les Jeux olympiques, la discipline des athlètes devient sport, le sportif se mesure à des compétiteurs et parfois à soi-même. Dans ses notes et maximes, Jean Giraudoux offre le paradoxe fécond du dépassement de soi à la course à pied, que nous ferons samedi. Quand tu rentres chez toi, après avoir battu un record, ton record, tu rentres avec un vainqueur et un vaincu. Soit les défaites sportives sont vécues. Que signifie cette course de soi contre les autres et de soi contre soi-même aujourd'hui? Sommes-nous dans la saine sublimation du conflit international ou dans une nouvelle géopolitique et la fin justifie les moyens?
se mener dans la discipline de soi ou dans la transformation de soi en recourant au risque de perdre notre mérite. En attendant de répondre à cette question, il me revient de remercier l'ensemble des partenaires de cet événement. Pour la culture. Les flux d'établissement de la France à Lorette et son administrateur, l'Institut national du sport, de l'expertise et de la performance, la Villa Médicis, l'Atletica Vaticana et bien sûr nos collègues de l'Institut français Centre Saint-Louis. Excellent colloque à tous et bon après-midi.